ma andiamo giù vai si si ma è lì avanti guarda che qua c'è la salita ma non è qua è più avanti qua c'è quella salita del stupid thing è arrivato da qua non arrivo io adesso ancora ho picchiato la la mano vai tutte le volte ci ha ripicchiato la mano un'altra volta eh è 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